Alenca, biondina, ci sei? Mi chiamo. Mi risponde sempre, appena la chiamo. Ciao Topo. Vogliamo venire? Ah Dio, Dio Santo. Andiamo biondati, su. Vieni, sali sulla manina e segui le procedure. Avanti, ecco qua. E tu Martino. Oh Dio Santo, Dio Santo. E basta Topo. E lascia, dai, dai. Lec, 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 lec. Lec, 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 vada lì. Dagli il formoggetto, adesso arriva. Piglia Topo, si tenne, hop là. Oh, adesso ci sgranocchiamo un po' di formata, quando mangia solo un pezzettino. E dopo. Guarda, se non è che è grazioso sta Topina qua. Guarda, le zampette, guarda. Il Topino che mangia il formaggio. Eh, Topino che mangia il formaggio, sì. Era sovecca. Quello che vorrebbero a tutti i bambini. Ah, io voglio un Topino che mangia il formaggio. Eh, è troppo forte quella. Cosa vuoi tu? Io voglio un elefante. E l'altro ha detto, ah, io voglio il Topino che mangia il formaggio. Chissà dove l'avrà visto, il Topino che mangia il formaggio. Sì, sì, sì. Che si potrebbe bene. Eh, amore. Ecco, finito. Me lo fai uno stiracchio adesso, Topino? Uscendo. Un bello stiracchio, dai, fammelo, dai. Sì, spiondina, dai, fammi uno stiracchio, su, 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 dai. Mi sembra di sempre, mi piace, fammi uno stiracchio. Non sta a dirmi che non mi fai uno stiracchio stasera che allora sei una nuova moda. Eccolo, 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 mi ha fatto mezzo stiracchio. Solo mezzo stiracchio, ma sei una carogna, carogna. Mi ha fatto solo mezzo stiracchio. Dabbè, vabbè, vabbè, vabbè. Ciao, cane dormiente. Dai tranquilla, stai tranquilla, dormi. Un po' colino a vana. Un po' le zampe in aria. Ciao. Ciao, Topetta. Ah, è Sam. Madonna. Ma dove? Ma come ho c'era? Viete tutti con me? Ogni volta che accendo la telecamera mi scappa. Vieni piccola, dai. Aniscia. Vieni qui dal mento, dai. Nessuno fa ogni volta quelle storie di cinema. E guarda tu come mi va a mangiare. Ma guarda come si è messa. Ma cosa fai, Topo? Aspetta che ti do ancora un po'. Dai. Ora andiamo, dai. Potrebbe mettersi come? No. E' molto carina, ma... E' molto carina, ma... Ma che musetto. Aniscia, ti abbiamo finito? Sì? Torniamo dentro. E' certo. Chiudimi, chiudimi, porca roca. Ti chiudo, sì. Ti chiudo, ti chiudo. Occhio. Ecco, Zartetta. La sera dei miracoli, infatti, è contento. Qualcuno ha scritto una canzone sui vicoli di Roma. Lontano una luce diventa più grande. Nella notte in quest'estate più. E' la nave che fa ritorno per portarci a dormire. Occhio. Occhio. O sebagai dov'il armi di Roma. S. S.